Spero Escorté Traburo Sì Edifico Manda mans Edifico Me Massono Ubi vado Massono Quod Escolté Scolones Paraz Capere Me Capione Comprendo Exploro Escolté Ubi vado Ensala Chiarte Escolto Si Me Second Che? A bourre! Chut! Parade! Certe! Escolto! Matéria! Bimimi! Escolto! Faro! Chut! Ubivado! Materia! Ubivado! Foiro! Chut! Si! A la materia! Mandes! Cavallo! Chut! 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 Mazzono. Capurro. Spero. Me? Cabo. Mandes? Vado. Escolto. Ssshh. Che? Mazzono. Si. Escolto. Vacas. Quod? Coligo. Che? È difficile. Si. Lavoro. Si. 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 Escolto. Face. Finito. Si. Si. Mandements. Capians. Si. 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 Escolto. Escolto. Passo. Escolto. Escolto. Bacchasse. Edifico. Parate. Si. Biffi. Spero. D'avoue. Fini. Che. Massone. O bivano. A la materia. Biffi. Che? Secco. Vecce l'imondemonte. Biffi. C'est parti. C'est parti. Parate pour la bourra. C'est parti. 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 Vado la bourra. Quaidme. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Parade pour venir. Sì, sì. Sì, sì. Parade pour venir. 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 Parade pour. Parade pour venir. Mi, mi, mi! Buon lavoro! Parade porvenir! Valesca si somes! Laboursperance! Badonapura! Diomassono la cose! Dorme bien! Est facile! Cavalier! Sosier! Sosier! Modesto! Yerda! Sosier! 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 Vendé! Buon lavoro. Buon lavoro. Buon lavoro. Grazie a tutti i nostri amici. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti.